Ragazzi, sto affrontando il Piazza Cibola di Madesimo. Questo è il paradiso. Sono da solo. Questa è la neve fresca. Sta registrando? Si. Ragazzi, neve fresca. Se perdo il cellulare, fan culo. Tutta neve fresca. Cazzo, che bello. Adesso teniamo a destra e a sinistra. Cazzo, che bello. Ragazzi, il paradiso. Oh, buon mania. Bellissimo. Il paradiso. Il neve fresca. Il santino. Il neve fresca. Il neve fresca. Il lago di Madesimo In realtà è che il rabbo si tratta. È un'esercizatura. È un'esercizatura. E un'esercizatura. È un'esercizatura. E un'esercizatura. È un'esercizatura. bello